Un pannello che ricorda Norma Cossetto e Miloica Struccheli è stato inaugurato ieri a Gorizia di fronte al liceo classico frequentato dalle due giovani, vittime di opposte ideologie esasperate dall'odio. L'iniziativa è stata voluta dall'Associazione Venezia Giulia e Dalmazia ed ha ottenuto il patrocinio del comune. Il sindaco Ziberna ha presenziato alla cerimonia di scoprimento. Il ricordo del passato è un dovere civile e morale, così come il rispetto per la memoria altrui e il riconoscimento reciproco delle responsabilità e del dolore causato, si legge in una nota avergata dal sindaco Ziberna. E, scrive ancora Ziberna, un passo profondamente importante per la comunità del confine orientale, perché come ebbe ad affermare il presidente della Repubblica Sergio Mattarella, se non possiamo cambiare il passato, possiamo contribuire a costruire un futuro migliore. Messaggi di apprezzamento e condivisione all'iniziativa sono arrivati dal vicepresidente del Consiglio dei Ministri Antonio Tajani e dal presidente della Regione Massimiliano Fedriga.